Siamo agevolizzati. Ai bambini glicero, fosfato, DDT, bicarbonato, grammi 003. Poi, figlia da una pastiglia, In Italia le scuole durante la prima ondata pandemica sono rimaste chiuse più a lungo di tutti gli altri paesi d'Europa. 105 i giorni di chiusura in Italia contro i 67 della Spagna, i 60 del Regno Unito e della Francia, i 53 della Germania e i 48 dell'Olanda. Ci avevano promesso dal governo per le scuole pubbliche italiane in questa fase difficile un infermiere per ogni scuola, le unità mobili che avrebbero dovuto sottoporre i sospetti a tampone, che sarebbero state parcheggiate davanti alle scuole, lo scaglionamento nelle entrate, il potenziamento dei trasporti. Nulla di tutto questo è stato fatto. Se almeno al posto dei banchi a rotelle, di cui ancora non è chiara la funzione alla maggior parte degli insegnanti e degli studenti, ci avessero fornito i tamponi, forse la situazione sarebbe stata più sostenibile. C'è un rischio contagio quando le scuole sono aperte? Sì, in realtà sì, che ne dicono alcuni presidi, alcuni addetti ai lavori. Basti leggere i dati forniti dalla rivista Lancet, che è una delle più autorevoli. Si parla del 18% di incremento dei contagi dopo il 14° giorno di apertura e il 28% dopo il 24° giorno. Dati confermati, per esempio, da inchieste svolte per esempio dalla Voce.it, che ha provato a studiare proprio nelle città italiane in cui le scuole erano aperte l'incremento nella curva dei contagi. Anche le recenti scelte della Germania in materia di chiusura delle scuole dovrebbero far riflettere e indurre ad una certa prudenza i fanatici, gli esaltati, insomma, quelli che vorrebbero aprire le scuole a tutti i costi. In Italia, come al solito, ci siamo divisi tra apocalittici ed integrati, sia rispetto all'apertura delle scuole o all'eventuale chiusura, sia per quanto riguarda la validità della didattica a distanza, da contrapporre alla didattica in presenza. La domanda che dovremmo porci però è: qual è il male minore tra una didattica a distanza di cui tutti avvertiamo la criticità, i difetti, le contraddizioni, l'inutilità, e una didattica in presenza che però in questi primi 2 mesi, 3 mesi dell'anno scolastico si è rivelata totalitaria, oltre che rischiosa, perché le norme a tutela della salute degli insegnanti, del personale scolastico e degli alunni di fatto rappresentano, per forza di cose, una violenza nei confronti dei metodi educativi e didattici. Allora la domanda dovrebbe essere: che cosa di questa esperienza terrificante della scuola al tempo della pandemia possiamo mettere a frutto nei prossimi mesi? A chi come me non piace la parola missione, non perché ce l'abbia con i missionari, ma perché in nome di questa parola sono state scritte le pagine più belle e alte nella storia dell'umanità solidale, ma anche quelle più tristi ed efferate dal punto di vista del colonialismo. Quindi io non mi ritengo un missionario, non so come la pensino i miei colleghi e non sono votato al martirio, non sono disposto a rischiare la pelle per 1.500 euro al mese, non voglio che la rischi mia figlia, non voglio che la rischino i miei colleghi, le mie colleghe, i miei alunni e le mie alunne. Allora, come usciamo da questa situazione? Dovremmo essere più maturi, perché non esiste alcuna forma di apprendimento o di insegnamento senza imparare dai propri errori. Siamo agevolizzati.